perdere. Distruggiamo e poi ricostruiamo. Solo dopo. Impariamo a parlare fin da piccoli. Ciò che conosciamo deve sempre avere un nome. Se solo bastasse eliminare le parole per dimenticare il loro significato. Siamo investiti da concetti atroci. Sessismo, opportunità, discriminazione, razzismo, indifferenza. E ne viviamo le conseguenze. Non pensiamo abbastanza. Tuteliamo noi stessi a discapito di tutto e di tutti. Ma ci incazziamo quando il mondo prende una brutta piega. Fai abbastanza per cambiare le cose? E per cambiare te stesso? Dovremmo provare a stare tutti fermi. Nella nostra pelle, per il tempo necessario per dire quanto male abbiamo fatto, quanto ne abbiamo subito, quanto ne possiamo fare ancora. La capacità di adattarci ai cambiamenti fa parte del nostro DNA, come quella di resistere al dolore. Ma l'esperienza dovrebbe impedirci di infliggere a qualcuno la sofferenza che abbiamo subito. Quando cercheremo di guardare gli altri solo per imparare qualcosa, quando sapremo disinnescare senza per questo subire mai, forse capiremo il senso di tutto ciò. Sensazione.